Chi non ti conosce o ti conosce poco, vedendoti sorridere, pensano che tutto è a posto, invece la verità la conosci solo tu. Nessuno può sapere e nessuno può capire perché tante volte piangi e ti nascondi. La verità è che tu non meriti questa vita, tu meriti di più, tu non meriti parenti che ti fanno piangere, non meriti amici che ti deludono, non ti sei mai meritata un tradimento, eppure quanti ne hai ricevuti, non ti sei mai meritata una lacrima, eppure quante te ne hanno fatte versare, hai sofferto troppo nella tua vita e non è mai troppo tardi per un po' di gioia. E invece non arriva mai, o solo sporadicamente, perché sei tu, con i tuoi buoni sentimenti, che a volte ti senti felice per molto poco o addirittura per niente. Ma si tratta di momenti, momenti che vorresti averne tanti, tanti come meriteresti, e invece spesso sei triste e nessuno lo sa, nessuno se ne accorge, ma tu meriti di più, è l'unica che può aiutarti, sei solo tu, devi trovare la forza, il coraggio e la grinta da te stessa, devi combattere come una leonessa, non devi aspettarti niente da nessuno, chi ti ama capirà, chi non ti ama può pure andare via, la vita è tua, basta, non fartela rovinare mai più, smettila di piangere, tu sei speciale, lo vuoi capire, e allora cerca di reagire, la prima cosa da fare è che da oggi devi amarti un po' di più, semplicemente un poco, come quello che desideri tanto tu.